Stamattì ho pensato che alla zitta sono stata inviata. E quando tutto è cambiato, fuori la casa mi sono inviata. In un tuo corso nel paese è nata inviata e ci ho trovato. Poi qui tutto è già stato. Stavo cercando un compagno per stanziamolo tutta la giornata. La cosa ci ha fatto piacere e prenderla una piccola risata. Con un complemento in casa della tana della zitta mi ha cominciato. Cistone è rimasta acciola insuccherata. Bascotti e clambracini. E la cura è andata. Quando siamo arrivati, nata di invitata dalla seggia si è causata. Oggi era la usanza. E tanta prospetta doveva moua senza fare tanta criança. Invitata erano assai e tutti avevano accettato. Con un complemento i parenti stritti avevano fatto. Quando siamo arrivati, nella chiesa si è sposata. Con fitte e cannellini apprezzano già manate. E alla casa l'usita. E avevamo accompagnato. Eppure qua, a mezzo alla veglia, c'è la moustacheola e altre grazie a Dio. A mezzo alla torre con le canette. Ci facevo feste perché eravamo stretti. Fino a quando siamo arrivati alla casa dove i cucchi sono cucinati. Tavola a metà. C'è il bicchiere e il bicchiere. E tutti i piatti apparecchiati. Le capecchi e le fattine tagliate. Non c'è il bicchiere, perché eravamo appazzicati. Che i teli ricreti, tutti affalati. Batti a tenere mano. Per la sita che è trasferita. Quando non vengono la nuova, facendo rumore con la forcina vicina a una battiglia. Allora fanno prendere la nuova famiglia. Il capecchi era un piatto subito affernato. E i parenti riusciti, affacciati. Una bella piatto di maccarina con la casa ne hanno portato. E poi rompono le foglie della zitta. Con la pizza che hanno rubato tutti. Ancora carne, ricrapita in una città restata. E mira che era venuta la volta buona che era appena usata. Canzone antica e brindasi ai sposi nuovello. La sera tarda. Avemmo fatto i suoni e abbiamo sorato bella bella. Che giornata la festa e le compagnie. La notte tarda. Murmur, ma già andrà a casa mia. Grazie. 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 Grazie.